Un, due, spin, bo, e, torno, e, respiro. Perfetto, giù, spin, e, triff, lo stop, lo stop, lo stop, e, triff, lo stop. In avanti, e, triff, lo stop, a fondo, torno, e, triff, lo stop, step, step, e, triff, lo stop, a fondo, torno, e, triff, lo stop. Spine, spine, spine.